Ia Continuo con il giallo Continuo con il giallo Fammi fare un bel giaguarino E tu fammi fare un dragone Volevo fare, vabbè Dopo che Continua Fermatelo Io sto facendo Qua Bel giaguarino Bel giaguarino Guarda di l'altro lato Ah, mi facciano le macchie del giaguaro Allora, vai, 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 vai Deve venire proprio un bel giaguaro Guardami Guarda I bingi Fa vedere qua Un bel giaguaro No, è bene Pure la barba sta dipingendo Pure la barba E pure io la barba Faccio l'intera faccia io No, Dani Non puoi fare l'intera faccia E certo che posso Certo che posso Sì, però non so l'intera Anni sarà soltanto il profumo della pittà Dopo le facciamo a Giampiero Sì, a Giampiero Per non farlo sul bianco Sul nero Perché sennò non viene No, lascerò soltanto uno spazio Laura Laura Che fai? Il ruolo da bello Perché la coca Quella Quella L'aranciata Mi ha fatto fare tutti Che vuoi mischiare la pittura con l'aranciata Da qua Con la pittura Il giaguaro deve venire Il giaguaretto Il giaguaretto Che stai facendo un albero Un agno Ma che eroglio Anche la sopra vuoi fare? Vuoi fare anche la sopra Vabbè Eppure il giaguaretto No, no, il giaguaretto E va bene Vabbè facciamo anche la sopra Il giaguaro Lari Stai mettendo pure il giaguaro di me Ecco qui Vai il giaguaro Ti faccio il giaguaro poi invece il nero Mencio Ho detto mencio Ho detto mencio Quante volte? Non lo so Io stai facendo pure i capelli Io stai facendo pure i capelli Va bene Tu non vrivrai mai Dari Tu non vrivrai mai Senti l'odore Non ce l'ho l'odore Guarda Allora fatti vigere qua Allora fatti vigere qua